ma piuttosto human city, luoghi che pongano al centro le relazioni umane, le esigenze dell'essere umano. Della nascita dell'umana specie prevede una comunione totale e apparentemente indissolubile tra l'uomo e la natura. Quella visione idilliaca di paradiso terrestre che perdura nei secoli nell'immaginario collettivo rappresenta il punto di partenza a cui ritornare. Aspetto, trasformando le meraviglie della natura in grandi metropoli ipertecnologiche, cambiando così la colorazione dei suoi orizzonti, le sfumature dei suoi paesaggi, le gradazioni cromatiche dei suoi scenari. Il verde dei boschi ha lasciato lo spazio al grigio dei palazzi, il rosso dei frutti, al blu plumeo dei cieli cittadini.
il giallo del sole al bianco opaco di una foschia costante. Ritorniamo ai colori sgargianti delle nostre origini, alla nudità della natura senza intervento umano. La natura, schiacciata dal cemento e dall'asfalto, cerca il suo spazio insinuandosi tra le ferite dei palazzi, spuntando dai tombini più angusti, inerpicandosi sulle facciate di alti edifici. Il verde si riappropria della città, si ribella alla sua grigia supremazia, donando nuovamente colore alla metropoli e ossigeno ai suoi abitanti.